Grazie a tutti. Grazie a tutti. Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Signore è con te. Signore è con te. Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto. Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto.